In white, judogi representing Czech Republic, Marie Polnička. In blue, judogi representing Mongolia, Enchbatar Nomintuya. Tatame 1, next contest, second round for women's under 52 kilo. In white, judogi representing Peru, Noemi Waiwameza. In blue, judogi representing United States of America, Marisol Toro. Tatami numero 3 per la categoria 66 kg, secondo incontro con il judoka bianco per la Francia, Gobert Massim, con il judoka blu per l'Italia, Comerzan Alexandru. Tatame 2, next contest, third round for women's under 52 kilo. In white, judogi representing Enchbatar Nomintuya. In blue, judogi representing Hungary, Diertas Rosa.
And tatami 1 break for disinfection. Il tatami 1 si ferma per disinfettare.
next quarterfinal on tatami 2, women's under 52 kilogram category. In white, judogi for France, Chloé Directeur. In bleu for Mongolia, Enghbatar Nomintuya. Tatami 1 vince Giulia Carni, Italia. Giulia Carni va in semifinale. Sul tatami 1 per la categoria 48 kg, recupero con il judogi bianco per l'Italia avanzato Asia e con il judogi blu per il Brasile di nascimento Alexia. Tatami numero 3, Golden Score. Winner on tatami 2 in white, judogi representing France, Chloé Directeur. Categoria 66 kg, terzo turno, con il judogi bianco per la Germania Slamberger Lena e con il judogi blu per l'Ungheria Zlatmar Georgi. Tatami 1, golden score. Tatami 2, next contest, repechage for women under 52 kg. In white for Mongolia, Enghbatar Nomintuya. In blue for Spain, Ariane Toro Soler.
Sul tatami numero 3, categoria 66 kg, terzo turno, con il judogi bianco per la Francia Gobert Maxime e con il judogi blu per l'Uzbekistan Abdusalaminov Abdusit, quarto di finale. Tatami numero 1, vince Giulia Carna, Italia. E si qualifica per la finale. Ladies and gentlemen, the preliminary contests on tatami 1 has finished. Sul tatami 1 sono terminati i combattimenti. Cassa dietro, dove sono andati? Là, dietro dove vedi qualcosa nero, dietro. A pagamento? No, portati il pass però. Winner on tatami 2 in blue judogi representing Spain, Ariane Toro Soler. Toro Soler qualifies for the bronze medal.